5 secondi quando vuoi o anche 10 vai 20 destra 2 in bivio vai vai destra 2 in bivio 70 apre sinistra 3 lunga in si ora destra 4 più più lascia 70 destra 5 100 destra 6 80 alla freccia arancione bivio apre sinistra 1 gira 100 destra 4 meno meno in destra 5 corta per attenzione sinistra 3 no in destra e sinistra 2 salta 70 sinistri sinistra e destra 4 50 stai a destra per chicane 2 entra a destra 30 strettoia sinistra 2 50 ai balloni taglia destra 2 chiude in sinistra 1 2 chiude vai sinistra 3 meno sudosso vai 40 stai a sinistra destra 4 più salta in sinistra 3 più taglia sinistra 3 per bivio taglia destra 2 70 apri in solghi rigori sinistra 3 più più occhio interno 30 destra 2 lunga tiene interno occhio in sinistra 2 chiude 1 mossa 20 rotti destra 2 sporca corta in destra 3 lunga più più 30 jump destra 2 lunga taglia 30 subito al cancello bivio sinistra 3 subito destra 2 ritardo e salta occhio interno 150 destri chicane entra a sinistra 70 al bivio apri destra 3 lascia occhio interno in sinistra 6 lunga lunga 70 stai a sinistra ballone destra 3 più più in sinistra 2 tieni in destra 3 100 ai balloni destra sinistra 2 vai 30 ai balloni apri sinistra 3 in corto occhio interno in bivio sinistra 2 più più fine primo giro vai 70 apri sinistra 3 lunga in si ora destra 4 più più lascia 70 destra 5 vai 100 destra 6 80 alla freccia arancione bivio gira sinistra 1 100 destra 4 meno meno in destra 5 corta per sinistra 3 no e al gigori destra sinistra 2 salta 70 sinistri sinistra e destra 4 50 stai a destra chicane 2 entra a destra 30 strettoia sinistra 2 50 ai balloni taglia destra 2 chiude in sinistra 1 in sinistra 3 meno sulle gomme poi vai 40 stai a sinistra strettoia in destra 4 salta indosso in sinistra 3 più per taglia sinistra 3 bivio taglia destra 2 70 al gigori sinistra 3 più più occhio interno 30 destra 2 lunga tieni occhio interno in sinistra 2 1 chiude 1 2 chiude 1 20 rotti destra 2 corta sporca porta fuori in destra 3 più più lunga 30 jump per destra 2 lunga taglia 30 al cancello sinistra 3 subito ritardo a destra 3 subito ritardo a destra 2 occhio interno 150 scicane entra a sinistra 70 albivio apri destra 3 lascia occhio interno poi vai in sinistra 6 lunga 70 stai a sinistra al ballone destra 3 più più in sinistra 2 tieni in destra 3 100 ai balloni apri sinistra 3 in destra 3 corta occhio interno e poi bivio sinistra 2 più più fine secondo giro ora si gira a destra al cartello nascosto destra 3 più più in sinistra 4 150 destra 5 30 tosso lieve dritto per sinistra 5 più più vai 100 destri tosso dritto poi ancora 100 e al traliccio frena albivio apri sinistra a 2 200 al palo alla casa apri sinistra 5 lunga chiude nel rigori 3 in destra 2 apri sinistra 5 lunga e alla juola chiude 3 in destra 2 apri sinistra 5 diventa 4 lunga insi ora destra 5 corta vai 20 200 apri sinistra 4 70 destra 6 sudosso lunga 150 chicane 3 entra a sinistra 100 stai a sinistra per bivio in versione destra 2 pende sporca 20 sinistra 4 più più per destra 5 lunga chiude 4 meno meno in subito sinistra 2 tornante chiude 4 meno meno subito sinistra 2 tornante 100 destra 3 meno meno tornantone 3 meno meno tornantone vai sfiora sinistra 5 in destra 5 lunga 80 apri sinistra 4 più più 70 destra 5 più lunga 50 sinistra 6 indosso dritto 100 sinistra 4 più più 50 destra 6 corta per ai cartelli destra 5 corta in sinistra 650 apri sinistra 3 più più sporca è una 3 più più sporca 30 a rail destra 4 meno meno apri metà 4 meno meno apri metà 200 apri sinistra 4 100 apri destra 3 più più no in sinistra 2 tornante tieni 3 più più no in sinistra 2 tornante tieni in destra 5 sinistra 4 più più lunga 70 attenzione destra 2 no poi apri 4 lunga lunga 70 al cartello apri sinistra 4 al cartello gira vai in destra 5 vai 100 attenzione destra 5 lunga lunga subito inversione sinistra 2 50 si ora sinistra 5 70 ancora sinistra 5 50 dosso in destra 4 ok male? male? mi hanno tirato giù un secondo mi sembra ahia solo un secondo secondo me li ha tolti qui 5 là ma so dove nella chicane che la volata via dritta vuol dire? si perché era spostata beh abbiamo dato 5 secondi alla skoda buon tempo grazie grazie